Describe your brand in 3 words or less. New dimension in time. What are your key features of your brand? La chiave è essere diversi, non seguire la moda. What is your product highlight this year? Quest'anno ho fatto sempre con un orologio pieno d'olio, l'effetto bussola al polso, ma una cosa ecco che ti dà un'emozione, ti dà un'identità, che ti fa vedere un boat già da lunga distanza.